Cioè ci sono molte etnie, molte razze, capito? E poi siamo espatriati in tutte le, come si dice, i mondi sparsi, no? E chiaramente, chiaramente ognuno di noi è diventato gli etnici, gli è diventati giapponesi, gli africani, ma questo fa parte dei lati, capito? Però non ci siamo ancora abituati al diverso. Io canto in linguaggio universale forse perché è la mia forza, perché io ho scelto, io ho scelto Napoli, io ho scelto il linguaggio napoletano, io ho scelto da dove arriva, o da quello risentivo.